Impara l'italiano con Omno Verde Broccoli Viola Melanzana Arancio Carota Rosso Pomodoro Viva and e e e e e e e e sedia tavolo porta specchio parete imagine scatola lampada leto finestra finestra lento lento veloce veloce lento veloce lento veloce lento veloce lento veloce veloce lento veloce lento veloce lento veloce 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 lento veloce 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 una pancia tre mani veloce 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 cimine veloce veloce hur veloce veloce Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. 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 Lungo. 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 Corto. Lungo. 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 P Wise. Sotto Sopra Sopra Sotto Sopra Sotto Sopra Sopra Il treno degli animali con Omnom! Ciao Omnom! Come stai? Ma che bel treno è questo! Quale animale fa questo verso? È una scimmia! Che dolce! Poi che c'è? Ora, quale animale fa questo verso? È un leone! È il re della giungla! Wow! Poi che c'è? Quale animale fa questo verso? È giusto! È il verso dell'Ippopotamo! Poi che c'è? Uh! Quale animale fa questo verso? Qualche idea? È una zebra! Wow! Ne manca ancora uno! Quale animale fa questo verso? Qualche idea? Giusto! È un serpente! Fantastico! Ma che bel treno di animali! Scimmia! Leone! Ippopotamo! Zebra! Serpente! Ottimo lavoro, Omnom! Ciao! Fine! Impara le stagioni con Omnom! Wow! Che cos'è? Oh, wow! Cosa sta per succedere? Cosa sta per succedere? Penso che farà molto caldo! Attento, Omnom! Wow! Estate! Non fa troppo caldo! Allora giriamo ancora la ruota e cambiamo stagione! Forza così! Uh! Oh! Penso che farà molto freddo! Inverno! Che bello! Si avvicina il Natale! Wow! Quanta gioia! Giriamo ancora la ruota! Wow! Wow! Questa volta i fiori stanno per sbocciare! È primavera! Wow! Sì! Ottimo lavoro, Omnom! Continua così! Wow! Le foglie cadono! È autunno! Sì! Sì! Abbiamo visto tutte le stagioni! Ora è tempo di magia! Bellissimo! Wow! C'è un tempo perfetto per un bel sonnellino! Ciao! No az Nazionale! Anredo! Sì! Perfetto! Sì! rosso verde rosa blu blu Learn Numbers with Sea Animals Blue Shark, where are you? One blue shark, two, two, one blue shark Pink jellyfish, where are you? Two pink jellyfish, two, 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 pink jellyfish Red crabs, where are you? Three red crabs, two, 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 three red crabs Orange cloud fish, where are you? Four orange fish, two, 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 four orange fish Yellow clams, where are you? Five yellow clams Sea animals Sea animals Sea animals La familia de la fruta con Omnum Mela Dito Mela Dito Mela Dito Mela Dove sei tu? Sono qui Sono qui Come stai tu? Hmm mmm Banana Dito banana Dito banana Dito banana Cabe sei tu Sono qui Sola qui Come stai tu 50 Hmm? Uva! Dito uva, dito uva, dove sei tu? Solo qui, solo qui, come stai tu? Dito pera, dito pera, dove sei tu? Solo qui, solo qui, come stai tu? Arancia! Dito arancia, dito arancia, dove sei tu? Solo qui, solo qui, come stai tu? Famiglia felice, famiglia della frutta, dove sei tu? Siamo qui, siamo qui, come stai tu? Dito pecora, dito pecora, dove sei tu? Beh, beh, come stai tu? La pecora fa? Beh! Dito gallina, dito gallina, dove sei tu? Cocco dè, cocco dè, come stai tu? La gallina fa? Cocco dè! Dito papera, dito papera, dito papera, dove sei tu? Quack, quack, come stai tu? La papera fa? Quack! Dito mucca, dito mucca, dito mucca, dove sei tu? Mu, mu, come stai tu? La mucca fa? Mu, mu! Dito cavallo, dito cavallo, dove sei tu? I, i! Come stai tu? Il cavallo fa? I, i! Dependio il buzza giallo rosa rosso verde blu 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 blu